star di Giudea. Indietro, figlia di Babilonia, non avvicinarti all'eletto del Signore. Tua madre ha riempito la terra con il vino delle sue iniquità e il clamore dei suoi peccati è arrivato fino alle orecchie di Dio. Parla ancora, Iocan, la tua voce mi inebria. Principessa! Parla ancora, Iocan, ma dimmi cosa devo fare. Non avvicinarti, figlia di Sodoma, ma copri il viso con un velo. Cospargiti la testa di cenere e va nel deserto a cercare il figlio dell'uomo. Chi è il figlio dell'uomo? È bello come te, Iocan. Indietro! Sento nel palazzo il battito d'ali dell'angelo della morte! Rientra, principessa, ti supplico! Oh, angelo del Signore Dio, che fai tu qui con la tua spada? Che cerchi tu in quest'immondo palazzo? Il giorno di colui che morirà in vesti d'argento non è ancora venuto. Iocan. Chi è che parla? Iocan, io sono innamorata del tuo corpo. Il tuo corpo è bianco, come il ciglio di un prato che il falciatore non ha mai falciato. Il tuo corpo è bianco, come le nevi che si posano sulle montagne di Giudea e scendono nelle valli. Le rose del giardino della regina d'Arabia non sono così bianche come il tuo corpo. Non le rose del giardino della regina d'Arabia, nei piedi dell'aurora, quando sfiorano le fiamme, nel seno della luna, quando dorme fra le braccia del mare. Niente, amore, è così bianco come il tuo corpo. Lasciami toccare il tuo corpo. Indietro, figlia di Babilonia, è con la donna che il male è entrato nel mondo. Non avvicinarti, non parlarmi, non voglio ascoltarti! Io non ascolto che le parole del Signore Dio. Il tuo corpo è orrendo, è come il corpo di un leproso, è come un muro di gesso dove sono passate le vite, è come un muro di gesso dove hanno fatto il nido gli scorpioni, è come un sepolcro imbiancato che però è pieno di cose ripugnanti. Il tuo corpo è orribile! I tuoi capelli, che sono innamorata, i tuoi capelli sono come grappoli d'uva. Le grappe di duva nera che pendono dalle viti di Edom nelle terre degli Edomini. I tuoi capelli sono come i cedri del Libano, come i grandi cedri del Libano che danno ombra ai leoni e ai lani che vogliono nascondersi di giorno.